Lasciatemi cantare con la chitarra in mano Io volevo dirti che perdico a te Sapessi per quanti giorni non ho vissuto La vita, la vita, la stagione T'aspettavo, sapevo che saresti venuto E tu chi sei? Io sono Mr. Fantasy Mr. Fantasy Dove siamo? Siamo a Sanremo Sanremo Tu da dove vieni? Da lontano, lontano Che cos'è il festival? Il festival di Sanremo è un grosso avvenimento Ci sono tutti, ci sono i cantanti Ci sono i fans dei cantanti Ci sono i discografici, i fotografi C'è la televisione C'è quasi tutta l'Italia al festival di Sanremo Ma lo stai bene? Che cos'è? Aura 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 Perché vedi Peter, Sanremo, sì, è un festival È un grosso avvenimento È una gara È una gara Ci sono È una competizione Sì, c'è un vincitore Ma perché? Dove stai tu? Non avete un festival? In mio paese All'animo sono vincite All'animo sono Ah No, qui solo uno è felice Alla fine Solo uno vince Sì, c'è un vincitore Sì, c'è un vincitore